Grazie a tutti. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capannina. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Sulla sabbia del deserto ci stiamo avvicinando la capanna. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.